Bisogna essere molto forti per amare la solitudine. Bisogna avere buone gambe e una resistenza fuori dal comune. Non si deve rischiare raffreddore, influenza e mal di gola. Non si devono temere rapinatori o assassini. Se tocca camminare per tutto il pomeriggio o magari per tutta la sera, bisogna saperlo fare senza accorgersene. Da sedersi non c'è, specie d'inverno. Col vento che tira sull'erba bagnata e coi pietroni tra l'immondizia umidi e fangosi. Non c'è proprio nessun conforto. Su ciò non c'è dubbio, oltre a quello di avere davanti tutto un giorno e una notte senza doveri o limiti di qualsiasi genere. Il sesso è un pretesto. Per quanti siano gli incontri, e anche d'inverno, per le strade abbandonate al vento, tra le distese d'immondizia contro i palazzi lontani, essi sono molti. Non sono che momenti della solitudine. Più caldo e vivo è il corpo gentile che unge di seme e se ne va, più freddo e mortale è intorno il diletto deserto. È esso che riempie di gioia, come un vento miracoloso, non il sorriso innocente o la torbida prepotenza di chi poi se ne va. Egli si porta dietro una giovinezza enormemente giovane e in questo è disumano perché non lascia tracce, o meglio, lascia solo una traccia che è sempre la stessa in tutte le stagioni. Se ciò che non è considerato solitudine è la solitudine vera, quella che non puoi accettare. Non c'è cena o pranzo o soddisfazione del mondo che valga una camminata senza fine per le strade povere, dove bisogna essere disgraziati e forti, fratelli dei cani.